un altro film demenziale shaolin shocker ma è bruttissimo non compattiamo la nutella con altro io ho il pull a te io ho il pull si pronti al ballarti? riprendi balla pieta davanti attenzione a questi urla luca che le freccette stia vicino ad altri senza le freccette via questi grossi fate un indipensivo ma porca una voglia pensate figona pronti a fare i shock le freccette vicino ad altri senza le freccette so state dentro state dentro e fuori vieta davanti resistete fuori fuori fai via via da davanti tardi tardi 2 anche io ho fatto il coso non è stato abbastanza allora vabbè a fermo giusto via infatti per primo scusate degli altri terra terra ok via marco fuori qui i bordi ho il centro della stanza fuori via fuori via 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 prendere si o no? si o no? non mi asho Via da davanti Attivare Via da davanti Pronti a muoversi Non davanti al boss Non davanti al boss Ui io col camion ecchio o no? Purla Vado Schivare, schivare, schivare Non scherzo, non scherzo Non scherzo Siamo a chi deve bollare Sì Sotto tutti Bolla su Einim e Marco sotto Sì Sotto agli inglesi No, scusate No, no, questo è giapponese, vai tranquillo Schivare, schivare Io cercavo tipo Sion Ed ho detto ma Sion Non ce l'ha Mi piace Lui mi ha capito Mi fate un Innervate per vincere Nenga Faccio io Scusa Eoni Scusa Eoni Scusa Eoni Scusa Eoni Scusa Eoni Scusa Eoni Questo dovrebbe essere uno dei nostri main tank, ragazzi È chiaro che l'ha fatta a posto Lo diamo a morte Io lo diamo a morte Ho il Innervate si pieno Venite sotto, troppo Resconde il Chio Bio Occhio al fuoco che può spuntare sotto le chiappe Magic Shield di... Cioè... Ci vita ancora L'ho curato prima, è troppo in cooldown No, no, infatti Sì Ho visto un altro di capo Adesso è Beppino Tu vuoi c'è? Rida il cuore Ma ce la ride? Tutti sotto, non è stata nel cuoco Cosa lì che cercavo suoni Suoni Ma che cazzo è suoni Guardi, vedete Smiorga No, non è smiorga Sionet No Che cazzo Attenzione perché adesso C'è anche smignicchio, eh Non è vero C'è anche smignotta Vabbè, c'è anche smignotta C'è anche smai Non è vero C'è anche mignotta C'è anche l'ipg C'è anche l'ipg C'è anche l'ipg Grazie a tutti.